Buongiorno a tutti. Oggi dobbiamo pulire la verdura, si chiama scarolla. Questa è la scarolla che dobbiamo pulire adesso. Teniamo due. La scarolla si pulisce così: togliamo la punta, quella che non è buono, e poi facciamo la metà, così, solo così si pulisce. Questa non è buona, togliamo qua, ecco, bene. Dobbiamo vedere qui, questi sono nere. Allora togliamo questi, la punta, e la facciamo a metà. È facile. Con la punta si toglie.